è inammissibile. È categorico Giancarlo Gentilini: di moschee a Treviso non bisogna neppure parlarne. Parole perentorie quelle del leader dell'opposizione ai 300, che non lasciano spazio alle interpretazioni. Lo sceriffo, davanti alla prospettiva di un dialogo sereno e pacato con le associazioni dei musulmani, come auspicato dalle file della maggioranza, risponde in modo secco, minacciando di mobilitare la piazza. Bisogna scendere in piazza e che Treviso riprenda la sua coscienza, perché l'ha persa per strada. Ma non basta, perché Gentilini ne ha per tutti, anche per la Costituzione, quando tratta la libertà di fede. La Costituzione alle volte sono parole vuote. Io credo che qui sia importante la volontà del popolo italiano, e il popolo italiano non vuole le moschee. Più morbida invece la linea del segretario nazionale veneto della Lega, che auspica si prosegua sulla linea tracciata dei centri culturali religiosi. Se si continua su questo percorso di avere dei luoghi di culto, che ovviamente devono avere, essere a norma come si chiede a chiunque, come si chiede ai negozi, come si chiede a qualsiasi tipo di attività, secondo me quel tipo di sistema non crea tensioni. Parole ben più morbide rispetto a quelle pronunciate a Treviso da Gentilini, che ha sentenziato, come a suo modo di vedere, le preghiere non abbiano bisogno di un luogo specifico per essere recitate. Mia nonna mi ha insegnato che prima di dormire si può fare una preghiera al Padre Eterno e alla Madonna, che anche loro facciano la preghiera prima di dormire ad Allah.